vediamo ora insieme la declinazione di idem eadem idem che segue la declinazione del pronome aggettivo determinativo is ea id con l'aggiunta della particella invariabile dem idem il medesimo eadem la medesima idem la medesima cosa al neutro eiusdem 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 del medesimo della medesima della medesima cosa eidem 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 al medesimo alla medesima alla medesima cosa eundem eandem idem il medesimo accusativo complemento oggetto la medesima accusativo complemento oggetto idem la medesima cosa ablativo eodem eadem eodem con il medesimo a causa del medesimo con la medesima a causa della medesima con la medesima cosa a causa della medesima cosa decliniamo ora il plurale idem i medesimi ed edem le medesime eadem le medesime cose eorundem dei medesimi earundem delle medesime eorundem delle medesime cose isdem ai medesimi isdem alle medesime isdem alle medesime cose accusativo plurale eosdem i medesimi easdem le medesime eadem le medesime cose ablativo isdem con i medesimi a causa dei medesimi femminile isdem con le medesime a causa delle medesime e infine isdem con le medesime cose a causa delle medesime cose